Zoom Magazine incontra Romano Reggiani a Venezia 75 per il premio Rivelazione Chineo. Raccontaci le emozioni di ricevere questo premio. E' una bellissima emozione anche perché ho 24 anni, sto cercando di andare avanti nel mio lavoro artistico e questa è una conferma molto grande, sono molto soddisfatto di questo, ringrazio di avermi scelto, sono molto contento. Un anno importante per te perché hai realizzato anche un altro sogno, quello di incidere un singolo, un video particolare dall'influenza folk, di cui hai girato anche la regia. Sì, è così, è stata una bellissima esperienza condivisa con l'etichetta New Music International, è un progetto musicale che sta nascendo e sta prendendo piede perché quest'estate abbiamo suonato tantissimo e suoneremo tanto anche quest'inverno in alcuni teatri. Il genere sì è folk rock anni 70, sono un malato di Bob Dylan quindi quella lì è l'influenza. Regista di un videoclip, ti piacerebbe prima o poi cimentarti anche nella regia di un film? Hai già qualche idea, un sogno nel cassetto? Sogni nel cassetto ne ho tanti, in verità per inchiesa magari prima o poi lo farò, nel senso è uno dei miei tanti sogni, ho diretto un cortometraggio prodotto due anni fa sul tema della prima guerra mondiale, prodotta diciamo nella regione Veneto e girerò quest'inverno un altro cortometraggio da regista e intanto stiamo lavorando a un progetto di una sceneggiatura così tanto per vedere cosa succede, non si sa mai eh. Ultima domanda, sei sul set di un film internazionale con Antonio Bandevas, ce ne parli? È un film su Lamborghini, sono il protagonista insieme ad Antonio Bandevas quindi per me è una cosa fantastica trovarmi su questo set e oltretutto il regista ha un premio Oscar due volte e quindi per me è incredibile. Si chiama Bobby Moresco, è un'esperienza grandiosa, il ruolo è molto bello, è tutto recitato in inglese ed è un ruolo molto utile anche attorialmente perché a me piace sempre mettermi in gioco e studiare sempre cose nuove e questo di sicuro è il progetto giusto. Poi vedremo. Grazie. Prego. Grazie.